Ho trovato! Possiamo cantare una ninna nanna, così non si sveglieranno. Vale la pena tentare. Dormi, dormi, ciuf, ciuf, dolce mio trenino. Thomas, Thomas. Dormi, dormi, ciuf, ciuf, il binario è il tuo lettino. Sta funzionando, Thomas. Dormi, dormi, ciuf, ciuf, a vapore lento va. Questo treno dorme già. Continua a cantare, Thomas. Al mattino ti sveglierai e veloce correrai. Ma la notte tu sai che puoi dormire come un re. Dormi, dormi, ciuf, ciuf, la luna in cielo sta. Dormi, dormi, ciuf, ciuf, questo mio trenino dormirà. Va tutto bene, Thomas? Io non riesco a spostarlo neanche un po'. È triste, sì, e io lo so. Sei Thomas, tu non molli. Puoi scommetterci, non mi arrendo, ma da solo sto capendo che se stai con me non potremo mai fallire. Io so come stai e che ce la farai. Una mano ti voglio dare, ma una ruota prima devo trovare. So cosa fare, se una ruota io ti presto, il modo giusto è proprio questo. Se mi impegno con te, non potremo mai fallire. Se la ruota mi presterai, poi però come farai? Io resto con te, sì, posso stare senza la mia ruota e la tua potenza insieme. Insieme noi ci riusciremo. Magnifico! Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia. L'avremmo dovuto restituire immediatamente. Oh, campanaccio, io sono così triste perché... Oh, campanaccio, Percy non ti ha più ridato a me. Prestarlo è stato bello, sì, ma non doveva andar così. Percy non ti ha più ridato a me. Ti presto una cosa, ma la regola è: tu poi devi ridarla a me. Mi manca così tanto il mio campanaccio. Ti manca tanto, ma so che è giusto condividere. A tutti piaceva il tuo din don dan, i bravi trenini, questo fan. Quando prendono in prestito, sempre lo restituiscono. Io avrei fatto così. Oh, campanaccio, io sono triste perché... Oh, campanaccio, Percy non ti ha più ridato a me. Va dritto al porto e fa molta attenzione. Vogliamo fare una sorpresa a Sir Topham Hutt quando torna sull'isola. Non preoccuparti, farò molta attenzione. I coriandoli, no! Qual è il problema, Diesel? Credevo che tutti adorassero i coriandoli. Tutti quanti adorano i coriandoli, ma non nelle griglie di ventilazione. Thomas, ti avevo detto di fare attenzione. Ma ho fatto attenzione. Devi fare ancora più attenzione. Devi fare attenzionissimo. Oh, oh, ne ho perso qualcuno. Ora ricorda! Ehi, dove è andato a finire il vagone dei coriandoli? Eccolo! Andiamo! Fate attenzione, o i coriandoli usciranno di nuovo! Aspetta! Sandy ha ragione! Dobbiamo fare attenzione! Io sto facendo attenzione! Oh no! Come hanno fatto a non uscire? D'accordo, adesso la situazione è ridicola! Da questa parte! Non sembra che
Salve! Bentornato, Sir Topamat! E sorpresa! Ci penso io! Lasciate fare a me! Sono molto impegnato, devo scappare! Ciao, ciao! Oh no! Cos'è successo ai coriandoli? Non capisco! Prima è bastato che io... Non dirlo più! Tutti quanti adorano i coriandoli! Coriandoli! Magnifico! Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia! L'avremmo dovuto restituire immediatamente! Oh, campanaccio, io sono così triste perché... Oh, campanaccio, Percy non ti ha più ridato a me. Prestarlo è stato bello, sì, ma non doveva andar così. Percy non ti ha più ridato a me. Ti presto una cosa, ma la regola è... Tu poi devi ridarla a me. Mi manca così tanto il mio campanaccio. Mi manca tanto, ma so che è giusto condividere. A tutti piaceva il tuo din don dan. I bravi trenini, questo fan. Quando prendono in prestito, sempre lo restituiscono. Io avrei fatto così. Oh, sono triste perché... Oh, campanaccio, Percy non ti ha più ridato a me. Per svolgere la mia attività ci vuole velocità! Amico treno, quello sì che è tanto fieno! Ma io sono sfortunato, il mio gancio è andato! Alle mucche serve questo fieno. Gli arriverà in un baleno! Glielo porto io! Attenta a quel che fai mentre vai! Ricorda, la pila è alta! Ti ho avvisata! Una mossa sbagliata! E l'intera consegna sarà rovinata! Ricevuto! Ma ora mi conviene andare! Ci sono delle mucche da sfamare! Oh oh! Galleria! Ferma subito il tuo viaggio, così perderai il foraggio. Come va, vuoi? Ho del buon cibo per voi! Cosa? Tutta questa faticaccia e non ce n'è più traccia! Se vuoi ti do un aiutino, è forse questo il tuo bottino? Sono andata troppo veloce e ho perso il mio foraggio. Ma i tuoi amici sono corsi al salvataggio. Assolutamente sì. Grazie per avermi aiutata con il mio carico di fieno. Ma ora sono di nuovo in pista. Ho imparato che il carico non va perso di vista. Sapete, non fa niente. Davvero? Sì. Ho commesso uno sbaglio, ma questa è la mia occasione per rimediare. Come fa un vero numero uno? Per essere il numero uno io credevo bastasse solo essere potenti e pronti a grandi sforzi, andare più veloce di tutti, brillare di colori scintillanti, arrivare primi in ogni situazione. Per essere davvero il numero uno serve di più. Essere il numero uno non è semplice, perché devi aiutare sempre tutti, pensare prima al bene degli altri, sapere quando scusarsi e sempre gentile mostrarsi. Io so che c'è un lato migliore in me, un amico sincero è un trenino numero uno davvero. Tutti possono cadere e io voglio aiutare come fa un trenino numero uno.
Thomas, tutto fatto! Adoro la sensazione di essere pulito dopo un bel lavaggio! Ok, Sandy, è il tuo turno! No! Non voglio fare il bagno! Oh! Avanti, Sandy! Non vuoi essere pulita come me? No! Oh. Mi piace essere infangata! È il mio look! E poi, presto vi sporcherete un'altra volta! Ora ti propongo un patto! Se io resterò pulito tutto il giorno, allora tu dovrai farti un bel bagno! Oh. Abbiamo un accordo! Spero tu non debba consegnare qualcosa di sporco oggi! Maiali! Oh, bulloni! Scommetto che non resterai pulito! Devo portarli alla fattoria! Non rotolare nel fango con loro! Buona fortuna! Ah, che magnifica giornata limpida e scintillante! Facile, facile! E luccico ancora come un fischietto! Su, divertetevi! Oh, maiali, attenti! Oh, bulloni! Thomas, ma cosa ti è successo? Sono caduto nel fango e avevo scommesso con Sandy che sarei rimasto pulito. Sì, sapevo che avrei vinto. Beh, perché non fai un altro bagno prima che lei ti veda? No, devo dirle tutta la verità. Stai forse cercando la vincitrice? Sono proprio qui. Oh? Oh! Fango! Guardate, sono tutto pulito! Mi laverò anch'io, se posso farlo in questo modo! Diamoci una pulita! Amici! Ero certa che sarei stata un po' triste senza gli amici per festeggiare. Sai perché? Con gli amici è più speciale. Amici come te e te e me. Amici miei, ora voglio festeggiare con questa allegra melodia. E con voi, cari amici miei, per sempre festeggiare vorrei. Vogliamo festeggiare un'amica cara, la sua compagnia. Inseguiamo una farfalla. Oh, adoro le farfalle. Sono così delicate, ma volano, volteggiano e virano. Lo so. Adesso sto cercando una skipper di Sodor. Una skipper di Sodor? Credevo che stessimo cercando farfalle. Esatto. Una skipper di Sodor è una farfalla molto grande e viola. Viola, come me. Elettrizzante. Qui non c'è. Eccola lì. È stupenda. Si spaventano facilmente. Magari non sono abituate a trenini veloci come te. Hai ragione, cercherò di rallentare. Quella farfalla laggiù è viola. Sì, già, è una skipper di Sodor. O almeno lo era. Forse lei ti ha sentito arrivare? Potrei aver fatto troppo rumore. Ok, dobbiamo avvicinarci lentamente e in silenzio. Guarda da quella parte! Dove? Piano, pianino. Un po' più vicino. Ancora un pochino. È davvero bellissima! Ed è perfettamente viola! Attenzione! Ho paura che anche se ci avviciniamo lentamente in silenzio, finiremo sempre per spaventare le farfalle skipper di Sodor. Ma io mi sono divertita comunque. E hai una sulla testa. Elettrizzante. Fantastico.
niente. Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio, ma questa è la mia occasione per rimediare. Come fa un vero numero uno? Per essere il numero uno io credevo bastasse solo essere potenti e pronti a grandi sforzi, andare più veloce di tutti, brillare di colori scintillanti, arrivare primi in ogni situazione. Ma per essere davvero il numero uno serve di più. Essere il numero uno non è semplice, perché devi aiutare sempre tutti, pensare prima al bene degli altri, sapere quando scusarsi e sempre gentile mostrarsi. Io so che c'è un lato migliore in me, un amico sincero è un trenino numero uno davvero. Tutti possono cadere ed io voglio aiutare come fa un trenino numero uno. Ci sono! Quasi! Fatto! Ehi, Sandy! Sandy! Oh, ciao Carly! Come stai? Oh, perché mai hai tutte queste cose? Me lo dici! Oh, sono tutte cose davvero importanti! Tu non le usi! Ma puoi portarle a Wilf, così qualcun altro le userà e le riciclerà! Oh, ottima idea! Sai che c'è? Portiamo tutto al centro di riciclo di Wilf! Ok! È tutto pronto per essere ordinato e riciclato! Addio, bici! Spero che qualcuno ti trovi e ti ami! Queste ruote saranno perfette guarnizioni! Addio, vecchio monitor del computer! Ehi! Posso usarlo per il mio grassificatore! È davvero un'ottima idea liberarci di tutte queste cose! Addio, frigo! Questo è ancora utile! E addio, scarpa! Unisciti alle altre! Cosa? Oh, dove sono le altre? Oh! Beh, io non ho intenzione di sprecarle. Voglio soltanto riutilizzarle per me. Sul serio? O finiranno tutte sparse ovunque un'altra volta? Non so se mi aiuterai, perché tu sei molto brava nell'organizzazione. Ok. Evviva! Ancora una cosa e... Ta-da! Fantastico, grazie Carly. E guarda, ho fatto questo per te. Hai davvero riutilizzato quel vecchio stivale e hai creato una cosa magnifica. E posso metterla quassù. Carly, no! Oh! Sandy? Forse potrei riutilizzare un po' d'aiuto? La nuova panchina! È più di una banchina, lo sai perché? Ti farà sentire come un re. Su, provala anche tu, riposaci un po' su e ascolta una canzone che non scorderai mai più. La canzone di Sodor, Sodor canta così. Ascolterai una canzone che parla di Sodor e parla anche di te. Su, forza, vieni a cantare la tua vita. Canta così. Alla fine dell'arcobaleno mi chiedo cosa ci sia. Nessuno lo sa cosa ci troverà, ma un'idea tutta mia. Hey! Un faro dorato è quello che io vorrei. Ruote brillanti son quel che sceglierei. Alla fine dell'arcobaleno. Ehi, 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 ehi! Aspetta un attimo.
casa è qui, ma l'arcobaleno è laggiù. Adesso non ti sembra molto più lontano rispetto a prima? Sì, è vero. Beh, non possiamo lasciarlo fuggire. Andiamo! Hey! Alla fine dell'arcobaleno, che sorpresa troveremo? Hey! Alla fine dell'arcobaleno, che c'è? Guarda, sono le vecchie traversine del binario. C'è qualcosa di molto strano. Hey, guarda laggiù! Alla fine arriveremo di certo fin laggiù. Siamo così vicini, non resistiamo più. Se salti fuori dal nascondiglio e mi spaventi, vinci tu. Ma se io riesco a trovarti e coglierti di sorpresa, vinco io. Ecco perché si chiama nascondino e sorpresa! D'accordo, mi nascondo prima io. Pronto, no, sta venendo a trovarti e sorprenderti! Sorpresa! Sorpresa! Ho vinto io! Ok, tocca a te nasconderti! Ho trovato un nascondiglio perfetto in cui Percy non riuscirà mai a trovarmi! Sorpresa! Scusa, ma il nascondino è sorpresa! Ricordi? Adoro questo gioco! Percy non riuscirà mai a trovarmi qui dentro! Sorpresa! Qui di sicuro non mi troverà mai! Sorpresa! Ah, Diesel sotto copertura! Sorpresa! Questo è il nascondiglio perfetto! Sorpresa! Stavolta non riuscirà a spaventarmi! Lo prenderò io alla sprovvista! Ce l'ho fatta! Sorpresa! Diesel, sei stato bravissimo! Sorpresa! I treni sul metallo fanno brum, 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 brum. I treni sul metallo fanno brum, è musica anche questa qua. Sulle cassette ganci fan gong, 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 gong. Sulle cassette ganci fan gong, è musica anche questa qua. Il vento nei tubi va wush, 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 wush. Wush, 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 wush. Il vento nei tubi va wush, wush, wush. C'è musica anche questa qua. La mia campanella fa din, din, din. Din, din, din. Din, din, din. Mi porta fortuna e si sa. E musica anche questa qua. Ascolta bene, scoprirai. Scoprirai, scoprirai. Ascolta bene, scoprirai. Bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Sbatti, mordi, gira e ruggisci. Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca. La canzone! Dobbiamo cantare la nostra canzone per ricordarci l'ordine. Chi era il primo? Io ero... Zampe. E io... Bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Ci siamo! Perfetto, restiamo in quest'ordine e cantiamo. Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Sbatti, mordi, gira e ruggisci. Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca. Sfreccia e va, sfreccia e va a Bicar Town. Oh no, anatre sui binari! Ah, è il mio carico!
Scusate, ma devo portare questo carico a Vicarstown. È ora di spostarsi? Vado di fretta. Paperelle, è ora di andare. No? D'accordo, allora. So io cosa fare per farvi spostare. E ora largo! Buongiorno, Mia! Oh, ora è scattato il semaforo rosso. Quando la luce diventerà verde, devo ripartire. E ora so! Semaforo rosso, grandioso! Mia, è scattato il verde! Smettila di giocare con quelle papere e parti! Molto divertente! Ora fammi uscire! Oh, scusa, devo andare! Ma io devo andare a Vicarstown! Ho io il piano perfetto! Questo sarebbe il tuo piano perfetto? Sì, sei tenero. Ma così mi fai il solletico. Smettila, ok? Ok. C'è Thomas. Sapevo che non mi avreste fatto partire senza salutarmi. Ci hai regalato il più bel ricordo. Le note di questa canzone. Aiutare gli amici ci ricorderà te. Come hai fatto tu con Thomas e me. Ci hai regalato il più bel ricordo, sei tu. Mi avete regalato il più bel ricordo, siete voi. Ci hai regalato il più... Non per Ultra Thomas! E allora forza e coraggio, Thomas. Voglio dire, Ultra Thomas. Se io fossi un super treno, a tutti darei una mano. Ovunque un aiuto servirà, con la super velocità. Wow! Ops! Se io fossi un super treno, userei il super vapore per sconfiggere il male. È invisibile diventare! Non vedo più né te né me! Se tu fossi un super treno, saresti così speciale. Ma se ci provi a pensare, chiunque lo può diventare. Sarei forte, saprei volare. Un super treno voglio diventare. Sarebbe bello, è vero, però sei già speciale. E questo lo so. Se fossi un super treno sarei molto famoso. Ma anche senza superpoteri tu sei me. Wow! Questo suono è nuovo! È fantastico! Ehi, pecore, sentite qua! Come sono paurose oggi! Wow! Ciao, Nia! Non spaventare le farfalle, per favore! Oh, forte! Percy, hai sentito il mio nuovo suono? Wow! Però è piuttosto rumoroso! È bello, ma rumoroso! Oh no, era troppo forte, non è vero? Beh, per le farfalle forse sì! Cercherò un posto dove poter far rumore tranquillamente! Buona fortuna!
Oh! Questo sì che è un buon posto. Gordon, devi proprio sentire questo suono. Nia, che succede? Scusa se ti ho svegliato. Ho scoperto un nuovo suono fantastico, ma non posso farlo perché è rumoroso. A volte è divertente essere rumorosi. Devi solo trovare il posto giusto, così da non rendere nessuno scontroso. Scontroso? Ottima idea, Gordon! Oh, e tu perché sei qui, Nia? Per questo! Oh, caspita! Gran bel suono rumoroso, mi piace! Ah, niente male, Bulstrode! Questo lo vedremo! L'ultimo che consegna il carico a Whiff è un bullone arrugginito! Oh, questa non posso perdermela! Andiamo! Io lo so, e lo sai tu, che non mi batterai mai più. Salgo, scendo, curvo e freno, e consegno in un baleno. Oh, io lo so, e lo sai tu, ti posso sorpassare, mia locomotiva blu. E lo sai tu, la promessa conta di più. Noi lo sappiamo, e lo sai tu, ti spingeremo fin lassù. 5 a vapore! Portiamo la casa a destinazione, amico mio! Diamoci dentro, amico! Chi l'avrebbe detto mai che due tipi come noi possano fare squadra e poi divertirsi così. In ognuno puoi trovare un amico che divida le rotaie con te. A volte è dura sapere che il tuo migliore amico non c'è. Allora lascia che un nuovo amico faccia un po' di strada con te. Dell'aiuto con il carico, Carly. Non c'è problema, Cranky. Caricare Bulstrode è divertente. Stai a guardare, Sandy. Bel sollevamento, Carly. Magari un giorno anche tu sarai forte come Cranky. Forte come me? Io non credo. Ah, sì? Beh, e se facessi così? Era un carico molto pesante, Carly. Era davvero molto pesante, Cranky. Tu sai fare di meglio? Certo che sì. State a guardare. Vacci piano con me. Caspita, tu riesci a sollevare di più, Carly? Non era niente. Che mi dici di questo? Scusatemi, ora potete smetterla? Ragazzi, io sto... Prendi questo! Ah, sì? Ehi, Carly, provo a sollevare questo. Fatemi scendere da qui! Ti salvo io, Sandy! Ecco fatto. Temo proprio che le cose non si stiano mettendo bene. Oh no, Bulstrode! Oh, scusa, amico. Tutto questo trambusto era veramente necessario? No, non era necessario, ma è stato incredibile.
Ah, adesso basta gareggiare. Facciamo gioco di squadra, non deve essere sempre una gara. Oh no, e adesso come facciamo? Ci penso io. Ops. Forse ho sbagliato. Beh, direi che la gara di sollevamento è finita in parità. Consegnare la posta lungo la ferrovia è in assoluto la cosa più bella che ci sia. Ciao, Percy! Oggi sembri molto felice! Mi resta un'ultima consegna! È un palloncino molto speciale per Sir Topamast! Guarda! Oh no! Sta volando via! Devo assolutamente recuperarlo! Andiamo! Ancora, ancora! Indietro, indietro! Coraggio, ci sei quasi! Dobbiamo riuscire a riprenderlo! Eccolo lì! Non l'ho preso. Ehi, torna subito qui. Dobbiamo riprenderlo, la festa di Sir Topamast sarà rovinata. Seguiamo quel gabbiano. Ehi, ciao ragazzi. Scusa, Cranky, potresti sollevarmi vicino a quei gabbiani? Io suppongo di poterlo fare. Percy, ma tu soffri di vertigini! Che stai facendo? Io devo consegnare tutta la posta e quindi anche il mio... palloncino! Preso! Ora mettimi giù! Sei stato incredibile e coraggioso! Avanti, ora consegniamo il palloncino! Coraggio, amico! Ti aiuto io! Sir Topamast, ecco la sua consegna speciale! Oh sì, perfetto, ti ringrazio! Lo vado subito ad aggiungere agli altri! Oh, ha detto gli altri? Ecco fatto, magnifico! Oh, cielo! Ragazzi, potete aiutarmi? Seguiamo Sir Topamast! Oh cielo! Stia tranquillo, Sir Topamast! Lo riporteremo alla festa! Drago alla carica! Ci aiutiamo, come amici miei! Fino in cima ci posso arrivare. Quando sono su vi lascio continuare. Dividersi il lavoro è uno spasso. Nia, è il tuo turno, vai, sei un asso. Udite, udite, regine e re. Aiutarsi è la cosa più bella che c'è. Andare in discesa tocca a me. Vado piano, è più prudente. Dividersi il lavoro è uno spasso. Cana, è il tuo turno, vai, sei un asso. Udite, udite, cavalieri siamo. Facciamo a turno e non litighiamo. Quando serve velocità arriva Cana, la sua specialità. Dividersi il lavoro è uno spasso. Percy, è il tuo turno, vai, sei un asso. Curvo, giro, dove si va? Fate largo al cavaliere, hi-ha! Udite, udite, ecco i cavalieri. Ci aiutiamo come amici veri. Wow, è così grande. Ma noi possiamo farcela. Ne sei proprio sicuro, Thomas? Sappiamo cosa fare ai passaggi a livello. Ci fermiamo, guardiamo e ascoltiamo! Ehi, amici! Scusate per il ritardo. Ciao, Diesel! Non fa niente, puoi portare il trattore! Cosa? Quel piccolo trattore? Ci vediamo là! Ok, dobbiamo essere prudenti e divertirci! Facciamo un gioco? Luce rossa, luce verde! Luce verde! Dobbiamo essere prudenti? Grazie, Cranky. Mi raccomando, fa attenzione. Thomas, ascolta. Nia, guarda. Luce rossa! Pulcini, non lo sapete che è pericoloso giocare sui binari? Adesso via. Luce verde. Adoro questo gioco. Ciao, Pulcini. Luce rossa. Luce verde. No, Diesel. Luce rossa! Bel tentativo! Diesel, stai bene? Mai stato meglio? Diesel...
Diesel. Devi fare attenzione davanti ai passaggi a livello. Quando le barriere sono abbassate, devi assolutamente fermarti. E non provare mai ad attraversare quando arriva un treno. Luce verde! Luce verde! Da adesso in poi sarò sempre super prudente! Luce rossa! Sembra che qualcuno abbia lasciato aperto il cancello e che le mucche siano sopra ai binari. Pessima mossa! Pronto, Yang Bao! Guarda cosa fanno le locomotive coraggiose! Andare retro a tutta velocità, fare capriole con agilità, non guardarsi indietro mai, se hai coraggio lo farai. Coraggiosi non vuol dire veloci o far salti pericolosi. Dipende tutto dal bene che fai e dall'amore che dai. Se sei spericolato non è un gran pregio, senza paura non serve coraggio. Essere sinceri e impegnarsi di più, so che puoi farlo pure tu. Aver paura e non arrendersi mai. Se hai coraggio lo farai. Va tutto bene, Percy. Tutti hanno un po' paura, ma alcuni ne hanno un po' di più. E tu lo sai, al buio svengo e temo i panda lo squalo bianco. Tu hai paura dei panda? Sono orsi, Nia. I panda sono orsi. Sì, ma sono più simili a dei procioni. Oh, i procioni sono così carini. Allora, come non detto, adesso mi piacciono i panda. Tutti hanno un po' e più coraggio avrai. A tutti succede aver paura, è normale. Dei robot! Fantasmi! Uccelli! Aspirapolveri! Sì, a tutti succede aver paura, è normale. Alla tua velocità il coraggio crescerà. Affronta la paura e affronta l'avventura! Te lo diciamo chiaro! Noi non ti abbandoniamo! Ultimo pacco. Mi serve una bella dormita. Per tutti i bulloni devo fare un pisolino. Magari potrei riposare un po' qui. Oh, troppe farfalle. Questi alberi sembrano belli. Forse potrei fare un pisolino qui. Oh no! Troppo spaventoso! Qui c'è un bel sole splendente. Niente rumori paurosi e niente farfalle. È ora di dormire. Troppe pecore! Troppo sonno! Uffa! Cos'è questo odore? È solo una puzzola! Una puzzola! Puzzola puzzolente, puzzola puzzolente! Succedendo? Volevo solo trovare un posto tranquillo per fare un bel pisolino. Tranquillo, amico. Conosco il posto perfetto. Non c'è posto migliore per dormire di casa. A
Accendi il fuoco, bevi sidro, le foglie stan per cader. Dai comignoli, esce fumo che odor di torte. La luce accesa alla finestra scalda il cuore. Diventan più corti i giorni perché il bello dell'autunno questo è. Foglie tingono di rosso il bosco perché, perché ho tu uno. Rastrellare foglie è bello, puoi saltarci su. Tenere al sicuro il mio carico fragile. Beh, dovremo solo unire i nostri cervelli e farci venire una nuova idea. Se ci impegniamo, sì. Troviamo un piano B. Sì. O C. O D. E se ci impegneremo, questa consegna faremo. Mi è venuta un'idea. Zucchero, farina, possiamo usare per fermare tutto quanto il resto. Un agente tu lo sai, non teme il buio.
mai. Ce l'ho fatta, ho attraversato la miniera! Ed è tutto merito della campana fortunata di Percy. Mi sento fortunato, ho questa campana con me. Niente può succedermi finché io avrò te, mia piccola campana che mi sai proteggere. Mi sento fortunato, ho questa campana con me. Strani mostri, binari rotti, paura non mi fanno. Con la campana insieme a me i guai scompariranno. Mi sento fortunato, ho questa campana con me. L'amico che l'ha data proprio a me, e tanta cura io ne avrò, mi fa sentire un re. Mi sento fortunato, ho questa campana con... Oh oh! Coraggio, Thomas! Queste mucche non si porteranno da sole alla fattoria di McCall! Andiamo! Oh oh! Aspetta! Succede? Non riesco a sbuffare né a fischiare perché ho finito l'acqua. Io sono un diesel, a me non serve l'acqua. Vediamo se mi prendi. Ecco fatto. Scusate, mucche, ma dovevo sbrigarmi. Per le rotaie arrugginite ho il Ciao, Thomas. Per caso c'è un'enorme gallina qui da queste parti? No, sono io. Ho caricato l'acqua troppo in fretta e mi è venuto il singhiozzo. Caspiterina, così non posso fare la consegna. Oh, so che gli sbuffi di vapore aiutano. Fai così. Ha funzionato! Ora le mucche hanno il singhiozzo! Oh, è un vero spavento! Un bello spavento fa sparire il singhiozzo! Ha funzionato! Per fortuna noi locomotive diesel non abbiamo mai il singhiozzo. O forse viene anche a noi. Oggi sulle rotaie ci sono soltanto io. Proprio come piace a me. Mamma! Cosa? Sono la tua mamma. Tu cerchi qualcuno con le piume che fa... Ah, ah, e... Mamma? Oh? No. Mamma? No. Mamma? No. No. Mamma? Proprio non ti vuoi arrendere, eh? Come ti chiami, piccoletto? Mamma. D'accordo, ti chiamerò... Wilson. Ciao, Wilson. Io sono Diesel. E ora noi due siamo amici. Prossima fermata, porta di Brandon per trovare la tua... Mamma? Non sono la tua mamma. Direi più un fratello maggiore. Mamma! Oh. Oh. Wilson, devi stare più attento! Mamma! No, direi più uno zio incredibilmente forte. Non temere, Wilson. Troveremo la tua mamma qui. Mamma! Ehi, Diesel, si direbbe che hai a bordo un passeggero. Sto cercando di ritrovare la sua mamma. Beh, sono felice che abbia trovato la sua mamma. Crescono così in fretta. È dura vederli lasciare il nido. Hai fatto una buona azione, l'hai aiutato a trovare la madre. Sì, forse hai ragione. Vado a ritirare la prossima consegna. Non dovrebbe essere qua giù. Dovrebbe essere allo stagno delle anatre. D'accordo, anatroccolo. Ti porto a casa.
Il lavoro di una mamma non finisce mai. Sì, sei molto carino. Uffa, non c'è nessuno che può giocare con me. Volevo un'avventura da vivere per me, ma da solo io lo so, non mi divertirò. Più solo di così non mi son sentito mai. Senza amici insieme a me la vita è fatta di guai. Così solo, così solo. Se a te raggiungi uno, tu uno sempre avrai. Ma in fondo l'importante è star bene con chi stai. Così solo, così solo. Ma usando un po' di fantasia mai più mi sentirò così solo. Cos'è appena successo? Navigare in sette mari puoi diventare un grande re. Con un razzo puoi partire e l'ignoto esplorare. Così solo, così solo. Ma usando un po' di fantasia mai più mi sentirò così solo. Ormai sei nostra. Così solo. Diesel, aspettami! Non riesco proprio a capire perché ci tieni così tanto. Quella latta è vecchia, incrostata, un po' malandata. La mano lei non ti darà e non è dorata. Compagnia resta lì impietrita, è una latta arrugginita. Anche se scricchiola un po' e sta ferma, lo so, ma se le dici un segreto, se lo tiene per lei e non ti abbraccia però, resta sempre con te, è la mia latta arrugginita. Bam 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 bam, è solo un pezzo di latta. So bene com'è fatta. È disgustosa, appiccicosa e brutta. È un po' strano, lo so, ma è importante per me. La mia latta è il meglio che c'è. Oh sì, la mia latta mi manca un po'. La tua latta arrugginita. Ehi, Thomas, hai una lampadina anche tu? Sì, per il faro. La tua è per il ballo al porto di Brandham? Sì, non vedo l'ora! Visto che andiamo dalla stessa parte, vuoi fare una gara? L'ultimo che arriva è una lampadina rotta! Diesel, le lampadine sono fragili, non possiamo fare una gara! Oh, devo raggiungerlo e avvertirlo! Diesel, rallenta! Non dobbiamo rompere le lampadine! Bel tentativo, Thomas! Cerchi solo di ingannarmi per vincere la gara! Non devo ingannarti per vincere contro di te! Ehi, non è giusto! Permesso? Permesso? Scusatemi! È stato divertente. Diciamo che siamo pari. Certo, ci vediamo stasera al ballo. Non vedo l'ora. Chi è pronto a ballare? Io lo sono, io lo sono. Ai. Quella non è la lampadina per il ballo. È la lampadina del faro. È vero. Ma se noi abbiamo questa lampadina? Qui c'è qualcosa che non va. Io e Diesel ci siamo scambiati le lampadine. Oh no, le navi hanno bisogno del faro, quindi non possiamo cambiare le lampadine fino a domani. Se non possiamo cambiare le lampadine, dobbiamo solo cambiare il posto in cui si terrà il nostro ballo.